Ad anteprima corner facciamo il punto del fine settimana calcistico per le tre principali formazioni professionistiche dell'isola. Ci riferiamo chiaramente a Catania, Palermo e Messina. Per parlare di Catania, come avviene sempre, in collegamento abbiamo Alessandro Vagliasindi. Buon pomeriggio Alessandro. Buon pomeriggio. Allora Alessandro, finalmente, è il caso di dirlo, una prova di carattere ma anche una buona interpretazione dal punto di vista tattico della partita del Catania al cospetto della capolista Juve Stabia. Un Catania così quest'anno si era visto e si è visto pochissime volte. Probabilmente le difficoltà in qualche modo hanno unito il gruppo che ha reagito molto bene contro la prima della classe. Sì, Angelo, condivido la tua analisi, difficoltà, ma anche la condivisione di un ritiro che ha preceduto la gara di ieri sera, le parole di Pelligra alla vigilia, tutta una serie di concause che hanno, secondo me, dato la giusta tensione mentale e conseguentemente agonistica alla squadra, che ha giocato, a mio avviso, la miglior partita della stagione. Riteniamo la Juve Stabia meritatamente prima in classifica per un cammino finora quasi immune da errori, e aver battuto la Juve Stabia con lo scarto più ampio nelle sconfitte, due in questa stagione, della formazione campana. La prima a Caserta nel mese di ottobre 2-1, ieri al Messina, seconda sconfitta stagionale. È stata la sconfitta, ripeto, più ampia in termini di punteggio della Juve Stabia in questa stagione, e il Catania ci è arrivato perché secondo me Lucarelli nell'emergenza, anche ieri in tantissime situazioni da valutare per la disponibilità dei giocatori, in quanto gruppo falcidiato da un'epidemia di influenza, febbre alta, che aveva messo in dubbio una buona parte del gruppo di Lucarelli per la partita di ieri. Però poi in campo si è vista una squadra compatta, una squadra ordinata, con le accelerazioni nei momenti giusti della partita, e con tre giocatori che secondo me si sono staccati per merito rispetto agli altri, che sono Quaini, Cicerelli e ovviamente Alessio Castellini, che hanno messo la loro firma in zone diverse dal campo su questa vittoria, che diventa imprescindibile, anche perché c'era una tensione prima della partita, Angelo, tensione molto alta. Si percepiva che fosse una sorta di ultimo appello da parte della tifoseria alla squadra, e la squadra ha risposto ha risposto da Catania, e credo che sulla vittoria dei rossazzurri nella partita di ieri non ci sia assolutamente dubbio sul merito e su quello che si è visto nell'arco dei 95 minuti. Direi di andare a sentire le parole di Alessandro Quaini nel post gara, un breve estratto, poi magari faremo vedere la classifica della Serie C e vedremo anche il top di ieri. Ma intanto vediamo e sentiamo le parole di Quaini. Era importante vincere perché è stata una prestazione importante da parte di tutta la squadra, e venivamo comunque da una settimana di ritiro con influenze, febbre, quindi penso che da parte del gruppo sia stata una risposta importante. Sicuramente stasera abbiamo approcciato subito la partita nel miglior dei modi, siamo andati in vantaggio praticamente dopo un quarto d'ora, e la partita ha preso la nostra direzione. Poi siamo stati bravi comunque a soffrire quando dovevamo farlo, e nel secondo tempo siamo stati bravi a chiuderla e portare a casa questa vittoria, che è molto importante. Quaini, dicevi tu, è tra i migliori sicuramente della partita di ieri, ma ce n'è uno dei giocatori del Catania, tra i giocatori del Catania, che certamente merita un elogio particolare, perché ha prima sbloccato e poi messo in cassaforte di fatto la partita. Alessandro. Sì, è tra l'altro il più giovane della truppa, quindi vale di più. Stasera, insomma, poi nelle pagelle avremo modo di vedere anche come abbiamo valutato in termini numerici la prestazione di Alessio Castellini. Possiamo vedere la grafica relativa appunto al top del match, relativa al difensore bresciano, ormai una certezza
del Catania, lo conferma la statistica, potete vederlo sulla destra dello schermo. Questo dato è eloquente, con Castellini che è stato titolare nel 70% delle partite stagionali disputate dai rossonerazzurri. Un ragazzo che cresce di settimana in settimana, indifferentemente si distingue nei vari ruoli in cui viene chiamato in causa, ed evidentemente è un punto fermo sul presente, ma anche auspichiamo sul futuro del Catania, anche se è presumibile che club di serie superiore abbiano già messo gli occhi addosso su Castellini, che sarà certamente un oggetto del desiderio in vista del mercato estivo. Per quanto riguarda la partita, Angelo, posso anche fare una sottolineatura per quel che riguarda una particolarità di carattere statistico, cioè il Catania ieri ha conseguito in campionato la quinta vittoria casalinga. 4 volte su 5 il Catania ci è riuscito tenendo la rete inviolata. Quindi da questo dato possiamo ricavare come il Catania debba imparare a vincere anche le partite sporche al Massimino, anziché insomma sfruttare la propria giornata di vena in condizioni ottimali. Sono state le vittorie interne del Catania quasi sempre frutto di prestazioni molto pulite, molto continue nell'arco di 90 minuti. Una sola volta è successo che invece il Catania abbia vinto una partita sporca al Massimino, quella contro la Turris, è stata la prima in panchina di Lucarelli, col gol nel recupero di Bois. Ecco, questo credo che sia un dato importante non solo per il proseguo del campionato, ma anche in vista poi, auspichiamo, di quelli che saranno gli spareggi promozione. Ma su questo tema ovviamente tutto è rimandato alla partita del 28 con Rimini, in cui il Catania in qualche modo ieri ha fatto le prove generali, perché credo che questa vittoria di ieri resterà dentro in vista di quell'appuntamento, perché il Catania ha la consapevolezza di averlo fatto ieri, ha vinto 2-0 contro la Juve Stabia, e di poterlo rifare appunto il 28, dove peraltro il Catania avrà disponibilità di giocatori che ieri non c'erano, per esempio Sturaro, che possono diventare ovviamente importanti e determinanti in vista di quella partita. Alessandro, io vorrei con te vedere un po' la classifica, perché ci mostra qual è la situazione attuale del Catania. La classifica, anche se oggi ci sono diverse partite, sì, che non è una classifica definitiva certamente, però in qualche modo il Catania sta un po' più vicino in questo momento certamente allo stato attuale, attenzione, alla zona playoff piuttosto che alla zona playout. Si trova in un limbo diciamo di un campionato per il Catania certamente anonimo, passami anche questo termine. E da qui, cioè dalla vittoria di ieri sera, il Catania deve prendere consapevolezza che poi in realtà ha delle capacità tecniche, ha delle capacità e delle potenzialità anche importanti per quello che è il segmento finale della stagione. Certo, non si potrà recuperare tutto il terreno che è andato perduto, però in qualche modo questa squadra può ancora regalarsi e regalare delle soddisfazioni, fermo restando chiaramente che bisogna stare sempre sul pezzo, con la testa concentrati. Sì, Angelo, quello che rileva penso sia ad oggi una discontinuità di rendimento di settimana in settimana, che ha vanificato le prospettive di risalita in classifica. Ecco che la vittoria di ieri deve trovare subito un segnale di continuità a Taranto sabato, e poi da lì, se il Catania riuscisse a fare risultato anche allo Iacovone, iniziare a mio avviso il vero percorso di risalita, compresa la partita di Coppa Italia, che diventa baricentrica per tutte le proiezioni e ragionamenti che possiamo fare sulla classifica e sulle prospettive di un eventuale ingresso in zona playoff. Un altro dato che possiamo esaminare è il fatto che il Catania
da alcuni giorni ha inserito nel proprio staff tecnico la figura del mental coach Eugenio Vassalle, che era già stato a Catania, stiamo vedendo appunto la fotografia, era già stato a Catania nella prima gestione Lucarelli, stagione 17-18, quella del duello con Lecce. Poi Vassalle ha lavorato anche a Catania con Andrea Sottil, che lo ha portato con sé a Udine in Serie A, e quindi insomma un professionista che tra l'altro vanta delle esperienze anche in club di Serie B come l'Ascoli, la stessa Ternana, un professionista che potrà dare un contributo nella gestione di quelle che sono state determinate criticità di carattere mentale che il gruppo ha palesato soprattutto in questo inizio di 2024. Chissà che magari ecco, anche l'aiuto di un professionista specialista di questo settore possa dare questa stabilità di prestazioni che ha fatto difetto in questi primi 2 mesi e mezzo del 2024. Alessandro, se tu sei d'accordo ci potremmo anche fermare qui, almeno per questo primo appuntamento del lunedì, con l'approfondimento calcistico, in modo particolare sul Catania. Del Catania continueremo a parlare stasera a partire dalle 20:45, come sempre con Corner, e avremo la possibilità... che non è più in ritiro per il momento, poi stasera magari ascolteremo anche dalle parole di Lucarelli il motivo di questa decisione, quindi il ritiro per ora è sospeso, ma riprenderà prossimamente, come poi appunto avremo modo di chiarire stasera nel corso di Corner attraverso le dichiarazioni di Lucarelli. Benissimo, e poi faremo vedere anche la lettera del presidente Pellegrino, la possiamo anticipare brevemente con la grafica, sì, così magari abbiamo la possibilità di ritornare su quello che è stato poi questo momento importante con il presidente che si è rivolto a tutti i tifosi, alla città di Catania, alla squadra chiaramente anche. Questa sua lettera abbiamo poi estratto dei passaggi su cui discuteremo, su cui faremo anche dei ragionamenti. Sì. Grazie. Ci sono tanti spunti, sì, tanti spunti di riflessione, li faremo stasera. Certamente, grazie allora ad Alessandro, ci ritroviamo più tardi. Buon proseguimento, a più tardi. Grazie, alle 20:45 Corner, come sempre su Telecolor. Per adesso noi ci fermiamo, ma per pochissimo, fra poco apriremo i collegamenti, andiamo a Palermo e a Messina per parlare chiaramente di quelli che sono i risultati della squadra di Corini e di questo stop che interrompe la striscia positiva invece del Messina. Fra pochissimo. Siamo di nuovo insieme, anteprima Corner, e allora come anticipato andiamo a Palermo e andiamo anche a Messina. Saluto Marco Gulà, buon pomeriggio Marco. Buon pomeriggio a tutti. A Messina c'è Sergio Colosi. Buon pomeriggio Angelo e buon pomeriggio Marco. Direi di partire da Marco Gulà perché il Palermo adesso sembra essere una squadra piuttosto matura. Sa superare i momenti di difficoltà quando ci sono durante le partite e poi colpisce al momento giusto gli avversari. Lo ha fatto contro un avversario diretto, vediamo subito la classifica così magari ci rendiamo conto di cosa stiamo parlando. Contro il Como la squadra di Corini ha saputo piazzare una vittoria direi importantissima, perché adesso grazie a questi 3 punti si trova ad appena una lunghezza dalla Cremonese, che è il prossimo avversario, e sta lì praticamente per combattere per la promozione anche diretta. Comunque è una squadra che si è inserita stabilmente in quelle che sono le formazioni che si giocheranno poi il salto di categoria. Sì Angelo, assolutamente sì, tra l'altro i risultati hanno anche delle dirette concorrenti, sono stati anche favorevoli al Palermo, eccezione fatta insomma per il Parma, che in questo momento sta facendo una sorta anche di campionato a parte e che comunque ha anche una grossa dose di fortuna che l'accompagna. La classifica dice che in questo momento il Palermo ha solo una lunghezza di ritardo nei confronti della seconda, la Cremonese, che ha pareggiato contro l'Ascoli fuori casa. Anche il Venezia ieri ha pareggiato in casa con il Modena, il Como ovviamente ha perso al Barbera. Insomma, i risultati danno ragione a questa squadra, ma soprattutto in questo momento i risultati sul campo danno ragione al Palermo. Anche contro il Como la prestazione è stata per lo più diciamo quasi
quasi perfetta per la formazione rosanero, che segna tanti gol, inizia a subirne sempre meno rispetto a un mese fa. Ha un giocatore, Ranocchia, che è davvero il faro di questa squadra, è colui che ha illuminato il Palermo. Infatti il trend positivo dei rosanero è proprio legato all'esordio di Ranocchia con la maglia appunto del Palermo. Da quando Ranocchia è diventato titolare inamovibile di questa squadra, il Palermo non ha assolutamente più perso. Sentirei le parole di Federico Di Francesco, poi torniamo sul Palermo e ci proiettiamo anche alla prossima sfida, quella con la Cremonese. Tutti quanti ci mettiamo a disposizione e cerchiamo di togliere qualcosa a noi delle volte, cerchiamo di dare un aiuto al compagno. Penso questa sia la strada per far sì che poi si possano raggiungere i risultati, ma questo da parte di tutti. Penso ai centrocampisti, allo stesso Matteo che si è aiutato tantissimo anche in fase difensiva, a Checco, Di Mariano, tutti quanti, tutti hanno fatto una partita determinata e questo serve. Poi può uscire la giocata, può uscire il gol, però penso la cosa più importante è quando c'è questa, diciamo, determinazione di squadra che ti permette poi di superare anche i momenti di difficoltà che ci sono stati all'inizio della partita. Sicuramente questo risultato ci dà confidenza, ci dà forza, ci dà entusiasmo ed è importante, però ogni partita è una partita a sé, dovremmo prepararla al meglio come l'abbiamo preparata questa qui, con l'attenzione, con la cura di ogni dettaglio da partire da dopodomani. Oggi festeggiamo perché è giusto festeggiare quando si vince, però da lunedì si riparte a lavorare per far sì che possiamo fare un'altra grande partita a Cremona, che è una partita veramente importante. Partita veramente importante, dice Di Francesco, perché evidentemente è uno scontro davvero, non dico decisivo, però certamente una eventuale vittoria, un risultato positivo consentirebbe alla squadra di Corini di guardare da un altro punto di vista, da un'altra prospettiva la classifica. Sarebbe intanto seconda anche matematicamente, insomma, fino adesso, perché ovviamente la Cremonese ha un punto in meno. Se batti proprio se batti appunto la Cremonese arrivi secondo. Certo, hai anche Venezia e Como che in questo momento hanno gli stessi punti, però ovvio che dai un segnale assolutamente importante al campionato, ti candidi ufficialmente per la promozione diretta. Ci credono tutti, però, Angelo, ci crede Di Francesco che abbiamo poc'anzi sentito, ci crede Corini, ci credono i tifosi che per questa partita in meno di un'ora hanno polverizzato la vendita dei biglietti appunto del settore ospiti. Erano messi in vendita 2400 tagliandi, in un'ora praticamente sono già stati venduti, quindi il settore ospiti dello stadio Zini di Cremona sarà sold out, con oltre 2500 tifosi rosanero sugli spalti a supportare il Palermo in questa delicatissima partita. Mi dici quali sono le condizioni in cui arriva la squadra da un punto di vista fisico? Parliamo anche di infermeria a questa sfida? Non cambierà nulla, a meno che insomma faranno gli scongiuri Corini e i tifosi del Palermo. Non dovrebbe cambiare nulla da qui fino a sabato, perché i lungodegenti, Desplanche e Lucioni non ci saranno nemmeno ovviamente per la partita contro la Cremonese. Ti dico che cambierà pochissimo, anche conoscendo Corini in formazione. È molto molto probabile che confermerà in toto la squadra che ha poi vinto contro la Feral Pisalò e che ha vinto contro il Como. Sarebbe davvero poi insomma anomalo se il tecnico cambiasse qualcosa. Ovviamente ci sono ancora dei giorni di lavoro, dei giorni di preparazione in cui tutto è possibile, però sicuramente in questo momento la formazione è quella che ha battuto il Como. Grazie a Marco Gullà per le notizie che ci ha dato sul Palermo e che continuerà a dare durante i nostri telegiornali. Adesso vado invece a Messina. Grazie, in riva allo Stretto c'è una battuta di arresto che in ogni caso poteva anche starci, probabilmente per come è arrivata lascia l'amaro in bocca, perché forse qualche decisione arbitrale non è stata digerita benissimo in particolare dal tecnico Modica. Sergio. Ma anche, sì Angelo, anche da tutto l'ambiente, perché in realtà il Messina nel primo tempo è partito forte, ha fatto la partita come ha abituato negli ultimi 2 mesi, 2 calci di rigore, uno evidentissimo su un tocco di mani di Carnielutti, su un cross di Zunno, l'altro che poteva starci perché è stato cinturato in area di rigore l'attaccante Plescia, ma il primo davvero
netto, e l'arbitro invece Deusanio ha preferito far proseguire, ma anche una condotta di gara sbagliata da parte della terna arbitrale, continui falli nei confronti dei giocatori del Messina, soltanto qualche ammonizione e qualcosa nel finire il primo tempo e nella ripresa, per cui questa è certamente una componente. A questa bisogna aggiungere anche un calo fisico che però c'è stato nella ripresa, quando il Messina ha subito il ritorno da parte del Giuliano, che però non è che avesse creato grandissime occasioni. In 2 occasioni appunto era stato bravo Fumagalli, e poi il gol dell'ex Salvemini al 90° minuto, per cui ci si mette anche la sfortuna, e come ha messo lo stesso allenatore, che tra non molto sentiremo, anche qualche cambio che ha effettuato, perché i giocatori subentrati non gli hanno dato quanto è atteso. Sono usciti 3 over di spessore, sono entrati 3 under, tra cui anche Frisenna, che comunque è un titolare di questa squadra, però lui insieme agli altri non è riuscito a dare quanto ci si aspettava. Il Messina che poi si è chiuso nella propria metà campo, però non c'è dubbio che la partita poteva assolutamente cambiare nel primo tempo. Sentiamo allora le parole di Modica nel post gara. Il primo tempo abbiamo fatto molto bene, purtroppo a noi ci capita sempre che nelle cose belle poi magari ci sono sempre delle sviste. Abbiamo qua documenti in mano, 2 rigori, 0 date. Il finale che abbiamo subito anche in maniera imponente da parte del Giuliano, perché secondo tempo ha giocato molto bene, non hanno fatto grandi pericoli, però ci ha chiuso dentro. Abbiamo fatto tanta difesa che a me disturba, perché ci sta che ci sono gli altri e che sono anche bravi, che ti costringono, però dobbiamo essere più bravi a difenderci, a attaccare in avanti, non a rinculare sempre, perché prima o dopo ci scappa sempre il morto. Ma al di là di tutto questo abbiamo anche documenti che il calcio d'angolo che abbiamo preso il gol non era neanche calcio d'angolo, quindi io aver regalato una partita mi disturba veramente tanto, al di là delle qualità del Giuliano, che merita la classifica, che giocano un buon calcio, per l'amor del cielo, ma secondo me abbiamo regalato anche troppo. Insomma, è stato piuttosto duro nel suo esame post gara Modica, e adesso per il Messina, che comunque sta sempre abbastanza tranquillo fuori dalla bagarre per la lotta play-out, ci sono altri impegni e non bisogna abbassare la guardia. Nel modo più assoluto, anche perché domenica prossima al Francoscogli arriverà la vice capolista, il Picerno, che nelle ultime settimane ha subito un calo, ma è sempre all'inseguimento della capolista Juve Stabia, ed sta avendo un buon ruolino di marcia. Rientreranno per fine squalifica sia Salvo che Ragusa, da valutare le condizioni di Pacciardi. Sarà una settimana intensa di duro lavoro per il Messina, ma anche un po' di resettarsi per capire cosa ha sbagliato ieri nel secondo tempo, soprattutto sotto l'aspetto fisico, perché il calo è stato evidente, ma è stato un Messina che è andato a 1000 nell'ultimo periodo e i risultati ne sono stati una conseguenza, per cui c'è attesa comunque questa partita sia per il valore dell'avversario che per capire se il Messina ha margine ancora di inserimento nella zona playoff, cercando ovviamente soprattutto di salvarsi prima. Grazie allora Sergio, ci fermiamo qui oggi, siamo stati particolarmente puntuali, grazie a Sergio Colosi, ringraziamo anche sia Alessandro Vagliasini che Marco Gullà che sono stati con noi in questa anteprima corner. Vi aspetto stasera alle 20:45 con Corner, a tutti auguro il buon pomeriggio.